Signor Beddell Cosa? Telefonerò alla polizia Lei non conosce il numero per caso? 32 78 31 Ma fossi in lei non lo farei E' meglio che venga qui Oh, non ci penso nemmeno Ce n'ho fuori stasera Si, lo so Con l'ambasciatore Al Carlton E' vicinissimo al palazzo in cui abito io Ah, che piacere sapere che lei verrà da me Aspetti L'aspetto con tutto il mio cuore Pronto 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 Benvenuto, signor Bedos Oddio, mi domando dove ho messo la testa Ve ne ero proprio dimenticata Ho dovuto lavarlo per le macchie di sangue E non ho osato andare fuori sul balcone per stenderlo Macchie di sangue? Del povero Federico E' stato su questo tappeto che l'ho trovato Ah, caro signor Bedos Sono così sollevata che lei sia arrivato qui sano e salvo Le preparo un whisky in soda, va bene? Sì, sì, grazie No, no, non voglio un whisky in soda Io sono venuto soltanto per dirle che non mi interessa Vedere lei né qualsiasi altra spia Ma lei le vedrà